Mister, altra volta, che c'è? Io non posso dormire, io non sto bene qui in Italia Nessuno ama Aristotele da qui Mi sembra, non svolta questa storia Dai non vale così Aristotele, ti prego Sembra un bambino sempre, su dai non piangere Per cortesia Aristotele vuole tornare a Brasile Lì sta mia famiglia Ma che significa questo? Tu mi dici sempre che mi vuoi bene a me La tua famiglia sono io, no? Fai finta che io sono tuo zio, tuo papà, tuo nonno Mio nonno mi voleva molto bene Mi cantava sempre una canzone brasiliana per farmi dormire Vabbè, per questo la canna anche io una canzone brasiliana Vuoi che te la canna? Davvero? Adesso te la canna, non ti preoccupare Io ho imbarato subito il meccanismo Vero? Bravo Brasil Brasil La nostra giia è tu Brasil Brasil sta lì L'Italia qui Ari Ari Aristotele adesso dorme aqui Ari Ari, Ari, sognar, sognar, esperiamo che domenica vuoi segnare, maga, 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 chico, chico, canos, canos.